E adesso passiamo a mettere le frecce posteriori. Le apriamo. Eccole qua. Allora, per poter mettere le frecce posteriori ho acquistato queste resistenze da 50 watt l'una, perché appunto i LED quando uno le va ad installare assorbono meno corrente, e quindi se non si mette una resistenza tipo questa che assorbe più corrente, il LED o lampeggia o rimane fisso acceso o fa quel sfarfallio. Quindi ci vogliono delle resistenze che assorbano più corrente, perché appunto le lampadine alogene originali consumano più watt e assorbono più corrente. Il LED assorbendo meno hanno bisogno di queste resistenze qui. Vedete come sono fatte? Le andremo a mettere in parallelo alla freccia posteriore destra e alla freccia posteriore sinistra, e poi facciamo anche un test per vedere quanto scaldano, perché queste qui di solito scaldano quasi quanto una lampada alogena, anzi forse più o meno uguale a una lampada alogena, quindi andrebbero messe in un posto che non è a contatto con la plastica, comunque appoggiate sul metallo, perché appunto scaldano. All'interno ci sono dei ruba corrente, poi vedremo più avanti come si utilizzano, se le andremo ad utilizzare. Le resistenze le ho acquistate su Amazon alla modica cifra di 10 euro. Poi tanto sotto in descrizione come sempre il link di Amazon. Allora amici, io ho già fatto questo collegamento delle frecce al volo, ovvero ho preso fili della freccia destra, l'ho inseriti qui all'interno dello spinottino femmina originale con fili sbucciati, e ho fatto la stessa identica cosa anche con la nostra resistenza. Ora la freccia questa qui di destra è spenta, come potete vedere, quindi io toccando la resistenza, giustamente non essendo in funzione, è una temperatura normale, anzi la misuriamo con il termometro, accendiamo, la mettiamo frontale alla resistenza e ci dà 28,6. Adesso facciamo la stessa identica cosa anche con la freccia di sinistra. Ho fatto lo stesso collegamento, fili sbucciati all'interno dello spinottino e resistenza in parallelo. Questa è già in funzione da un paio di minuti, fa anche una bella luce, devo dire, sì, sono delle ottime frecce. Detto ciò, se noi prendiamo il termometro e andiamo a misurare la temperatura di questa resistenza, che è già in funzione, fra l'altro toccandola, ahia, brucia proprio quanto una lampada alogena, perché comunque una lampada alogena quando la toccate, se ci fate caso, non riuscite a starci più di 2 o 3 secondi perché vi bruciate subito, e questa è uguale, identica. Quindi termometro frontale e misuriamo la temperatura. (75,9 gradi). Un bel po'. Fra un po' qui si butta la pasta perché bolle. Riproviamo. 77,6. Facciamo un terzo tentativo. 78,3. Scalda parecchio, sì. Quindi essendo appunto delle resistenze da 50 watt che scaldano molto, non vanno messe a contatto con la plastica, ma con il ferro, comunque lasciate fuori che prendono aria. Poi naturalmente uno la freccia quando la mette la tiene pochi secondi, poi uno la toglie, però capita spesso magari uno si dimentica la freccia accesa, e dimenticandosi la freccia accesa la resistenza piano piano scalda, perché uno il tempo di mettere la freccia e toglierla, la resistenza non scalda niente. Il problema è che se lasciamo la freccia accesa accidentalmente, a quel punto la resistenza inizia a scaldarsi. Allora amici, adesso vado a togliere il portatarga. La targa l'ho già tolta, quindi svitiamo queste 3 viti a stella. Dietro c'è un dado, ecco fatto. Ora qui io avevo intenzione di mettere delle viti più lunghe, quindi qui, per far sì che mi sorreggano la staffettina dietro dove poi andremo a mettere le resistenze sopra. Quindi per ora abbiamo tolto il portatarga. Adesso andiamo a finire la staffettina dove andremo ad installare sopra le resistenze. Andiamo a stringere il tutto. Tac, perfetto.
Ecco, dovrebbe venire più o meno così. Ecco fatto. Ora stringiamo le viti. Io ho messo delle viti sopra e poi ci ho messo il doppio dado con un po' di frenafiletti. E questo è il lavorino che è venuto fuori. Allora, questo è il portatarga. Qui è la parte dove va messa poi la targa e questa è la parte posteriore. Io avevo pensato di metterli qui in questi due fori, quindi andrò a mettere delle viti più lunghe. Queste non lo so se la lunghezza ci permetterà di fermare la staffa, nel caso lascerò queste, poi vedrò. E volevo fermare il tutto in questo modo, vedete? Quindi rimarrà dietro la targa, distanziato dal portatarga, che appunto è plastica. Poi ragazzi, le resistenze scaldano, ma insomma non è che prendono fuoco, però scaldano abbastanza. Comunque sono abbastanza distanziate, scusate questo gioco di parole di abbastanza, sono opportunamente distanziate, vedete? In più c'è doppia piastrina metallica e poi le resistenze. Quindi l'alluminio delle resistenze va a dissipare calore sul ferro e quindi non provocherà nessun danno a parti in plastica, né al portatarga e né al nostro scooter, perché rimarranno dietro il parafango, quindi sarà anche bene areggiato dietro e non provocherà niente. Qui ci sono i cavi elettrici con la guaina ignifuga, quindi anche i cavi non si sciuperanno. Noi faremo delle prolunghe. Allora amici, come potete notare dallo sfondo, adesso andrò a verniciare il tutto con una bella bombolettina di colore nero. Metto a fuoco, eccolo qua, nero lucido dell'Arexon. Andrò a verniciare il tutto perché mi piace che non si veda questo, diciamo, arancione, questo oro luccicante da fuori, e anche i cavi che siano di colore nero, in modo che guardando anche lo scooter lateralmente o abbassandosi occhi rimane tutto nero, tutto coperto e non dà nell'occhio. Mi piace sempre nascondere il tutto, i cavi e tutti i vari accessori vengono messi. Se c'è modo di poterli nascondere, secondo me è la cosa migliore. E quindi, se mi riesce a aprire la bomboletta, ecco come sa. E quindi andrò a dare una bella verniciatina. A questo punto ho rimontato il portatarga mettendo delle viti più lunghe, vedete? Fisserò la staffettina metallica con due rondelle e due dadi autobloccanti. Vedete che il lavoro pulito sta avvenendo? Qui non si vede niente, è tutto nascosto. Ecco qua le nostre due resistenze. Ho fissato due dadi. Poi tanto in alcuni punti dove non è andata la vernice, ora sui cavi la vernice qui non attacca bene. Comunque andando a giro si formerà lo sporco, il sudicio come si dice qui da me, e quindi si imbratterà tutto e non si noterà niente, perché sarà appunto colore della polvere, verrà come il parafango, quindi si mimetizzerà ancora meglio. Ecco qua amici, le prolunghe sono state fatte. Se ci avete fatto caso ho messo una guana termorestringente, poi l'ho scaldata con l'accendino ed è venuto un bel lavorino. Tanto poi i fili saranno nascosti, quindi non si vedrà nemmeno la differenza tra i fili rossi e neri. Verranno nascosti qui dietro la plastica. Adesso le faccio passare qui dietro il parafango e le faccio uscire dal foro qui della freccia. E poi andiamo a collegarli col connettore. Una volta portati i fili di sopra, prendiamo la nostra freccia, in questo caso la freccia sinistra. Ho sbucciato un altro po' i fili
Poi, cosa che non mi piace fare, per chi mi conosce, è modificare l'impianto elettrico originale. Cioè a me piace che le cose rimangano originali, quindi il connettore non lo vorrei tagliare e non vorrei andare a saldare i fili tutti insieme. Quindi cosa farò? Andrò ad inserire i cavi all'interno del connettore in questo modo. Vedete? Una volta messo tutto qui e messo la freccia, qui si può muovere quanto ci pare, non esce niente. Guardate, è stabile. Poi tanto lo proveremo, ma sicuramente non ci saranno problemi, perché poi qui andranno messi due cavi per foro, quindi qui ce ne andranno due, questo andrà insieme al blu, quindi saranno 2 e 2 e quindi staranno ancora più fermi, quindi io direi che è perfetto così. Poi lo scooter è mio, quindi faccio che mi pare e va bene così. Una precisazione, amici: quando fate passare i fili, i due fili della resistenza di sopra andranno nel foro, tipo sulla freccia sinistra nel mio caso, o destra, dove pare a voi. Io l'ho fatti passare qui nella freccia sinistra, mentre i fili della resistenza di sotto, che sono 1 e 2, facciamo passare di là, li facciamo uscire dalla freccia destra. Non fate la cavolata di far passare questi due fili insieme nella freccia, perché poi non funzionerà. Cioè la resistenza deve fare da ponticello sulla freccia. Ok? Ok. Apro una parentesi. Ho messo anche un po' di stagno sui cavi delle frecce, vedete? Qui e su questo blu, in modo da rendere il cavo, essendo con i fili di rame, più rigido, un po' più spesso, e quindi quando andremo ad inserirlo all'interno del connettore starà bello fermo fermo. E poi, cosa che non vi avevo detto, io ho usato questi cavi qui di rame. Vedete come sono fatti? È un cavo singolo di rame, di quelli rigidi, vedete? Non sono tanti fili messi insieme. Quindi usando questi cavi e facendo la bagnatura dei cavi delle frecce con lo stagno, abbiamo due cavi, anzi abbiamo in totale 4 cavi belli rigidi, e quando li andremo a mettere all'interno del connettore staranno belli fermi fermi fermi. E una volta fissati i cavi andiamo a mettere la freccia all'interno. Vedete, è tutto bello stabile, quindi mettiamo questi qui all'interno, appoggiamo la freccia, la facciamo scorrere leggermente in avanti per incastrarla, mettiamo le viti, 1 e 2, giriamo il quadro, mettiamo la freccia, perfetto, yeah! Andiamo a mettere all'interno l'ultima freccia. Ecco fatto. Qui poi sistemiamo cavi, li mettiamo con delle fascette nere o mettiamo una guaina intorno, vediamo. Freccia destra, funziona, perfetto.